Beh, intanto vedo che mantengo ancora la voce, quindi mi sono sgolato in maniera diciamo compatibile, ma il bello della vittoria, oltre il gusto di aver battuto la Germania, mi dovete scusare, io oggi godo del fatto che abbiamo battuto la Germania, devo dire anche però che abbiamo giocato con una grande squadra. E siccome io amo in Regione Veneto, pensare che oggi sia il momento del gioco di squadra, del fare sistema, del fare rete, quando vedi una squadra che è fatta di grandi individualità, ma che sanno sacrificarsi per l'insieme, beh, questo ci dà stimolo e prospettiva. E adesso con la Spagna? Se manterremo questo spirito in cui i nostri grandi campioni, e abbiamo qualche elemento straordinario, non li cito tutti, ma credo che vedere da un lato il centrocampo con Pirlo, un portiere come Buffon e poi vedere Balotelli e Cassano mi ha riempito ieri sera di passione. Sono convinto che se manterremo quello spirito, sacrificio e amicizia tra i giocatori, ma credo che sia l'unica squadra che ha mostrato in questo percorso questo sentirsi squadra, sentirsi amici. Le pacche sulle spalle che ho visto ieri mi fanno pensare che la Spagna, ho l'impressione, non dico niente, ma probabilmente ci farà godere. Un parallelo con la politica e la politica economica con l'Europa e noi in Europa? Se fossimo capaci, tutti noi, dai cittadini ai politici, a fare il gioco di squadra, siccome anche noi nel sistema Italia abbiamo delle eccellenze come i nostri centrocampisti, i nostri attaccanti in quella squadra, certamente faremo molto di più. Prendiamo l'esempio.